Vasco! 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 Votasei Gallo! Votasei Gallo! Vieni, tanto fa il giro così, quindi arriva anche qua. Eh ma così c'è da un giro. Eh sì, vieni ogni volta. Perchè la maschera mi sta bene, la mascherina è di puro, non si può rimanare bene. Quando è qui, tanto lo vediamo da vicino, quando firma qui, te ce l'hai qui, allora... Buon anno, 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 buon anno. Ma questo è il collo in moto, allo stesso. Ma ma più tardi prosegui lì davanti, evidente. Prende, prende. Se fa il video, è bello che è. Allora non vale, però se arrivi già di là non vale. Che fortuna che sei da quella parte. Non mollare, non mollare. Grande Mastro, grande. Mi piace Rimini? Grazie Mastro. Grande. Ci vediamo nel 2021. Ciao. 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 Buongiorno Cam. Cam buongiorno. Ciao Cam. Come stai? Come stai? Come stai? Bene. Bene. Grazie Mastro. Vengo duro. Ce la faremo tutti. Grazie. Grazie. Grande. Grande. Genre. Basco. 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 Ciao Basco. Ciao, Asco! Ciao, Asco! Masco! Timochi! Iba!